O Rindo Guerrini, quando cadranno le foglie? Quando cadranno le foglie e tu verrai a cercare la mia croce in Camposanto? In un cantuccio la ritroverai e molti fiori le saranno nati accanto. Cogli allora per i tuoi biondi capelli i fiori nati dal mio corpo. Sono quelli i canti che pensai ma che non scrissi le parole d'amor che non ti disti. O Rindo Guerrini Carnevale Quando, lettrice mia, quando vedrai impazzir per destrare il carnevale, Oh, non scordarti, non scordarti mai che ci sono dei morenti all'ospedale. Quando, belle e gentilco, salirai di liete danze alle sonanti sale, volgiti indietro e la miseria udrai la miseria che piange sulle scale. Quando ti riderà negli occhi belli come un raggio di sol giocondo amore, pensa che amore non ride ai poverelli. Quando ti specchierai, ti dica al cuore che una perla rapita tra i capelli, solo una perla, può salvarti il cuore. Il mondo dei abicis, i bimbi Come trovo ripinto il mio bambino, in fin di disinare, è uno sgomento. Ha le patacche addosso, accento-accento, e la bocca color di stufatino. Ha il nasetto, si sa, tinto di vino, e sulla fronte un po' di condimento. E uno spaghetto, appiccicato al mento, che gli spenso laggiù sul gambialino. E sfido, in tutto pesca e tutto tocca, e si strofina la forchetta in faccia e stento un'ora per trovare la bocca. E sono tutti miei strigli inefficaci. Egli, vecchio volpone, apre le braccia ed io gli metto il muso con i miei baci. Benedetti ragazzi, è un gran destino dover troncare un inno o un bozzetto per aggiustare le note ed un carretto per incollare la testa a un burattino e trovarmi ogni giorno e sul mattino un bastimento a vela in fondo al letto o una villetta su Svizzera sul petto o l'arca di Noè sotto il cuscino. E sentir per le stanze e per le scale squillar trombette da mattina a sera come il dì del giudizio universale. Ah, un giorno o l'altro le rimanda a balia. Eccoli qui, quei busi da galera. Non ce n'è due più belli in tutta Italia. Mi invadono la stanza e fanno un duetto. Un duetto vi dico che consola. L'uno mi dà di frego a una parola. L'altro mi fa un fantoccio sul sonetto. Questo mi adduffo tutto nel cassetto. Quello mi imbratta Vittorugoso là. Anima e perse andeto un giorno a scuola. È un pezzo che l'invoco e che l'aspetto. Pazzo che sono. Sarò un tristo giorno. Come mi sembrerà lunghe quell'ore. Come mi sembrerà tardo il ritorno. Non avrò più quei capi benedetti. Ogni momento stretto sul mio cuore non avrò più fantocci sui sonetti. La nebbia agli irticolli pioviginando sale e sotto il maestrale urra e bianchiglia il mar. Ma per le vie del borgo da ribollir dei tini va all'aspro d'or dei vini l'anime a ralegrare. Gira sui ceppi accesi lo spiedo schioppettando. Sarca il cacciatore fischiando sull'uscia di mirare. Tra le rossastre nubi stormi di uccelli neri come esuli pensieri nel despero migrano. Grazie. Grazie.